anche se non l'ho ancora vista, mi manca la mia terra. Sì, quella dove abiti tu, oh Dio. Mi fido della tua parola che mi assicura che quella terra esiste. Ed anche qui, adesso, aspetto instancabilmente la tua promessa di salvezza. Quanto ancora dovrò aspettare per riposarmi un po'? Questa vita mi fa piangere come il fumo negli occhi, ma non importa. Continuo a seguire le tue indicazioni e ad andare avanti. Ma per quanto? Nemici, difficoltà, circostanze. Quanto ci vorrà ancora per sbatterli tutti in galera? I miscredenti cercano di sviarmi continuamente, senza darmi la minima alternativa alla loro arroganza. Io so che tutto ciò che mi dici di fare è successo garantito. Nonostante ciò, loro insistono a volermi convincere con le loro fandonie. Ci provano, ci riprovano e poi ci riprovano ancora. Ma io non mollo la presa su di te. So che mi ami immensamente. Ho bisogno del tuo intervento. Dammi una mano, Dio, così che io possa seguire le tue istruzioni in pace. Come il cielo non cesserà mai di esistere, tutto quanto dici, Dio, funziona. E non smetterà mai di funzionare, le tue verità non vanno mai fuori moda, perché sono loro che creano la moda. Proprio come il cielo, la terra e il sole, sempre aggiornati. Parola e verità sono i bastioni e le fondamenta di tutto il creato. Avrei gettato la spugna tanto tempo fa se le tue rivelazioni non mi avessero affascinato. Ogni qualvolta ho avuto bisogno, tu eri lì a dirmi cosa fare, a salvarmi la vita con le tue parole. Ti appartengo, oh Dio. Io mi impegno a cercare la tua saggezza dovunque mi trovo, ma tu aiutami, ti prego. Anche se le trappole per strada sono tante, a me interessa solo quello che tu mi dici di fare. Capisco benissimo che con le mie forze posso appena appena fare un paio di passi, ma se mi porti tu in spalla, neanche l'orizzonte è più un limite. Mi sono proprio innamorato delle tue rivelazioni. Ci penso sempre, giorno dopo giorno. Dandoti ascolto ho sempre un vantaggio sui miei nemici. Non importa quanto vengono ad attaccarmi, non c'è insegnante al mondo, vecchio saggio o professore che ne sa più di me, se e solo se applico tutto quello che tu mi riveli. Stando attento a dove vado e dando retta ai tuoi suggerimenti, evito di inciampare nelle radici protuberanti del male e cadere nei fossi scavati dal maligno. Non prendo scorciatoie dalla strada che tu mi indichi, semplicemente perché quella è la via migliore. Ogni tua parola è meglio di un bel piatto di pasta fresca, anche se mi piacciono tanto gli spaghetti. Attraverso le tue parole riesco a comprendere la vita, ecco perché mi ripugna la falsa religiosità. Dare retta alle tue parole è come avere un paio di fari alogeni che gettano una luce fortissima sulla strada buia davanti a me. Non c'è verso che torni indietro sulla via che ho lasciato. Ormai ho preso una decisione. Anche quando tutto sembra andare a pezzi dentro di me, posso sempre chiederti di rimettermi in sesto con dichiarazioni di gioia e istruzioni di vita. La mia vita è nelle mie mani, ma non posso dimenticarmi quanto mi hai rivelato. Questo mondo malvagio cerca continuamente di farmi cambiare strada, ma io ascolto solo te. Sei tu che mi hai lasciato in eredità il libro più meraviglioso che potessi avere. Lo leggo come se fosse un manuale di istruzioni di come riuscire nella vita. Non smetterò mai di leggerlo e di seguirlo. Disprezzo i voltafaccia. Ecco perché adoro le tue rivelazioni. Non c'è dentro un milligrammo di ipocrisia. È lì dove mi ritiro per trovare un po' di sanità, un po' di pace. Medito sulle tue parole e mi aspetto una ricarica. Lasciatemi stare, bugiardi, cattivi, impenitenti. Io voglio ubbidire Dio. Me lo hai promesso e me lo aspetto. Sarai sempre al mio fianco e non deluderai mai nessuna delle mie aspettative. Basta che tu mi sei vicino e io riesco a capire tutto della vita. Non solo a capire, ma anche a mettere in pratica i tuoi suggerimenti in tutto e per tutto. Quelli che non ti danno retta sono come delle macchie d'inchiostro su un lenzuolo appena lavato, rovinano tutto. Non che le loro malvagità possano mai toccarti, tu le getti via come se fossero spazzatura. Ecco perché mi attacco a tutto ciò che dici. Pur amandoti così tanto, mi rendo conto della tua inimmaginabile potenza e mi ammutolisco davanti a te.